La prossima canzone si intitola La mia famiglia, versione riveduta della celebre canzone popolare La mia mamma, lanciata da Ombretta Colli. Ve la presenta il complesso Le Fiol d'Alfonso. Ammirate l'abbigliamento di queste splendide quattro sorelle. Su scala, allora abbiamo Antonella, Sabrina, Dea, Chiara. Ecco, le quattro sorelle Ducci vi canteranno La mia famiglia. La mia mamma mi vuol dare un marito a lunedì. A lunedì. Ma a lunedì c'è il sede scuccio che mi porta a cacorsoccio, cara mamma. Tu mi vuoi internazionale e io a casa non ci sto. A lunedì. Il mio papà mi vuol dare un marito al martedì. Al martedì. Ma al martedì mi aspetta un talo appuntamento a mercatale, caro papà. Il suo nome tu vorresti, ma io non te lo dirò. Al martedì. La mia nonna mi vuol dare un marito al mercoledì. Al mercoledì. Ma al mercoledì a luglio ho detto macerata, io t'aspetto, cara nonna. Tu vuoi far da mediatrice, ma so scegliere da me. Al mercoledì. Invece il mio nono dice che ancora sono piccola, ma amoroso ce l'ho già. Però a voi non dite niente. La mia nonna mi vuol dare un marito al giovedì. Al giovedì. Ma al giovedì ci sono gli amici, andiamo a fare un giro in bici, cara mamma. Anche questi sono impegni che non posso trascurare. Al giovedì. Il mio babbo mi vuol dare un marito al venerdì. Al venerdì. Ma al venerdì vado a ballare al duemila con quel tale, caro babbo. Farò tardi anche stasera, ma del resto lo sai già. Al venerdì. La mia nonna anche a sabato un marito mi vuol dare. Mi vuol dare. Ma in serata devo andare a casinina a pattinare. Cara nonna, un po' di moto devo fare perché voglio dimagrire. E la domenica per finire siamo stanchi da morire, cara nonna. E la domenica per finire siamo stanchi da morire, cara nonna. La mia mamma, mio babbo, la mia nonna. No, no, no. Ci voglio spogliare, ma scosarci non ci va. Paolo! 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 Paolo, mi da parte! Paolo, mi da parte! Buonasera! Buonasera! Buonasera, alla rita! Paolo, sta a fare? da fare due croste e da mangiare e io l'ho fatta per niente, a mezz'giorno li ho fatti ben bruciati tutti, lì, se ti vanno, io ho fatto oggi a mezz'giorno, a forse da parlare solo del minato, e ne ho bruciate? Sì, perché di fatti la menga, la tisga, lì, se non col maleva il suo fiolo e l'amorosa del suo fiolo, ma come fai? Venti se, c'ha un fiolo in America era il nostro fiolo, c'ha un fiolo in America, Roma, c'è lì, beh, l'estero, eh, Egitto ha studiato, lo faceva il carabiniero, studiava la carabiniera, Egitto lì ha trovato una donna, una brutlina, si chiama Rosa Maria, mi sa, Elko, mi sa che è stato anche lì, sta in sposa, con schiena, Griginta, Griginta, Fardigini, insomma, mi sa che è del nord comunque, Griginta, sì, ti ha presente un sacchivela lì, sì, è Griginta, è Griginta, è Griginta, giù, è Egitto a Roma, allora ha studiato il carabiniero, tu hai detto, ha trovato questa bordella, ha fatto, ha fatto l'amor, insomma, lì parlate, se non con queste bordelle adesso, che si attengono più delle cose, è Mifiole, Mifiole, Mifiole da Vida, allora ti dicevo, la porra Peppa, la porra Peppa svesseva ben Mifiole, mi porra mui, no, purina Egitta, è scappato a salto pugnarone, scappato, dalla roba che lì, allora, dicevo, questa, questa roba, ma è che a pombaldone, ma è che... Lasciaci, su, perché? C'è un marito che innamora, su un gioiello, lasciaci. Chi è il mio marito? Perchè? In palostia della mattina, c'è la scena con le due bacche, che può e può, sembra che ti tira il culo. No, lasciaci. Il sacco. Non siamo a fai, non siamo a fai, non siamo a fai tre sette, li va al bar, insieme, parla sempre da lavore, da lavore. Lavora io, lavore io, lo bevo e basta, chiede un lavoro. Lasciaci, imbevo. Io bevo il tuo lavoro. Bevo, imbevo una mucca, lasciaci. No, no. Ti dico io, le vedrò, beviamo insieme, beviamo. Io te sai che bevo una mucca, due, tre bottiglioni, basta, più no. Scusa, e saprò? Bemmo, lui, quasi come te. No, più, più. No, non è possibile. Più, guarda. Siete in gioiello, ne bevi tre. Ah no, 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 mi spiega, più di meno. Io, insomma, c'è sotto il tavolino a corte, cucchina, lui, sì. Eh, che, che adesso scoprono la magagna, eh? Quando è che ti torni sotto il tavolino? Passati a sera. No, no. Ho tornato, canteva rosina. Sì, sicuramente come chiamai. E da chi è la rosina, vedrai? Ho tirato in questa testa. Canta, canta rosina. Ecco la scusa, allora, del tavolino. Sai che resta le spiglie, il tavolino, il raccoccio? E da chi è la spiglie? È da questa testa, la spiglie. Vale, vale. Vuoi sapere, allora, come è gita' sta storia? No, finis da dire il tuo crosto, vale. Allora, non so questo moro, questo fiolto, la cosa, la menga. Non so, tranquillo. Pace, che io ero lì sopra mi tarasta, faccio le stocco. Fanno canteva la mensa, neanche loro, no? Ah, se si, guarda, questo non dà mia rete. Perché è che ha perduto la moj purina. Ma se ha qualche ragastina che si... Scusdì, già? Scapolona. Lui... Lui è un ragastindor. Non beve... Oddio, beve giusto. Una mucchia, una mucchia non beve. Non beve una mucchia non beve. È un fuma... La mucchia. Guarda, la mura che... Si facesse il pep con il fette, guarda. Al corte che se io... Te toccheria ci batta se facesse il pep con il fette, guarda. Lasciaci, va là. Lasciaci, va là. Lasciaci, va là. Lasciaci, va là. Allora, mettete a capè poi, perché il testo e il dialetto è veloce, io senza questa non ce la faccio. Quindi, è un paquen guardet, me lo vim. Viva il croste, croste, salpum pum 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 pum, dore. Viva il croste, croste, che è un capo poco poco lavoro. Viva il croste, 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 salpum dore. e la pesa me la insegnete, perché già lo provete, che scopi che affamete, e faccio un capolino, ancora non mangiate, le giorni ha già sonnete, le mani sicurna fatte, e il croste sa puntare, viva il croste croste, e sa il pum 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 pum, viva il croste croste, che un capo po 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 l'amore, viva il croste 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 croste, e sa puntare, e il po' l'ho già piccata, la preggio ha già le bebe, metcoli se le bebe su una facca del pum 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 pum, la pasta l'ho già fatta, la tiro sopra la matra, e il croste è il croste croste, e il croste croste, e il croste salva pum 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 pum, viva il croste croste, e che un capo po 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 l'amore, e viva il croste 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 salto, e la minga macchiamete, la spogliaggia direte, e vino preparate per me du canello, arvino gelmizione, marporta l'amorosa, le toccherà da fai e qualcosa di che va, viva il croste croste, salto po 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 l'amore, e viva il croste croste croste, e che un capo po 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 l'amore, e viva il croste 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 salto pum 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 pum, ma guarda sta schifosa, la pialla sumorosa, ma ma tu c'è il croste, e poi che il pung pum, che in lì sa un troppo secco, ho buttato un tante secche, che toccherà a Magna e il pezzo di cipolle, Viva il croste, croste, il croste salpuntore, viva il croste, croste, che è un capo, po, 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 po l'amore, viva il croste, croste, croste salpuntore. Viva il croste, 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 Se vuoi uscire una domenica sono con me in versione dialettata. Dal bambino al fiume ma soltanto per poterti abbracciare. Il rumo è tuo per la carne insieme a noi, svegli e sfido di certo. E dopo un cuore anche nel percorso e perché ti porterò mal da favore. Dal bambino al fiume ma soltanto per poterti abbracciare. E la mattina è quasi notte, se con me, se avete da cascare pure talmente, facciate anche il metà città, se perché ti porterà un rapace eterna mano, un mela di sé, se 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 se, un rapace e soltanto per avermi mucinato. E la mattina è quasi notte, se perché ti porterà un rapace eterna mano, un mela di sé, se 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 se, un rapace e soltanto per avermi mucinato. E la mattina è quasi notte, se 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 se, un rapace e soltanto per avermi mucinato. Scusa, non ho capito. Ho detto che frescarino. In effetti c'è un po' di umidità. Infatti l'umidità è la pressa. E potrebbe introdurre la canzone prossima di cui sai il titolo, provo un po' a dire, come intitolata? Ma che freddo fa. Brava. Oh, finalmente. Infatti ho visto che la cantante c'è una muta di veluna. Si era premunita perché il freddo c'è. Come si chiama? Si chiama Tabocchi. Così io. Ros... Rosi... Rossella. Rossella, brava. Da Rossella che freddo fa. Accompagnata dal coro di Patrizia Migiani. Rossella, brava. Ma tutto fa, ma tutto fa Basterebbe una carezza per un cuore di ragazza Forse allora sì che stamerei Cos'è la vita senza l'amore E' solo un albero che voglia e non ha più E salta il vento, un vento freddo Come le foglie le speranze butta giù Ma questa vita cos'è? E' solo un'amore che non vuole più Non vuole più Non vuole più Giocano il cuoco del tuo grande amore Che si è spesso già Un ragazzo mai delusa Ha rubato dal mio viso Quel sorriso che sconea Cos'è la vita senza l'amore E' solo un albero che voglia e non ha più E salta il vento, un vento freddo Come le foglie le speranze butta giù Ma questa vita cos'è? Se non anche tu Non c'è di più Che per te fa Cosa è la vita? Se non anche tu Grazie Rossa Leo Alla batteria Bruno Alla chitarra elettrica Un grossissimo successo I nuovi giganti Patrizio Ciao a tutti Sono Patrizio, Pizio, Papi Oscar, Pepe Notare bene l'abbigliamento Tipicamente anni 60 Hippie Jeans con fantasia blu Camicia ben intonato Con cinturone e fibione Camicia fiori Jeans Taglio No, le emozioni ci amano infiniti I dischi venduti da questo complesso Sono veramente milioni e milioni Tanto che abbiamo pensato di Sono il Giordano, ne ho venduto 500 Abbiamo pensato di riservare per loro un premio speciale Ma di questo ne parleremo in seguito Dai nuovi giganti Ripresi dalla televisione Lanciati da Radio Musical City di Urbani Che ha seguito tutto il nostro cantagiro Vogliate ascoltare Tema Tema Un giorno qualcuno ti chiederà Cosa pensi dell'amore? Amor, amor Amor Apri il tema Patrizio Io penso che l'amor sia la più bella cosa che Dio felicità E poi non credo che l'impo di andare Vedo tutti che si danno a fare per provare E una donna che con fuori in gola poi li lascerà Viva, viva l'amore E per l'amore che si canta Viva, viva l'amore E per l'amore Amore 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 E per l'amore E per l'amore E per l'amore E per l'amore Amore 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 Continua il tema Oscar Amore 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 Viva, viva l'amore, per l'amore, viva, viva l'amore, per l'amore che si canta, viva, viva l'amore, per l'amore. Viva, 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 v È giunto il momento dell'ospite, che non sono io. Sì. Buonasera. Buonasera. Cosa pensa di questo pubblico? Este mucho adelante. Sì. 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 Lei è la prima volta che viene a bronzo? Sei la primera. Sì, sì. Colgo l'occasione per... Colgo l'occasione per... Per salutare, oltre al mio pubblico, è il mio amico Giulio Iglesias. Ah, sì. È il mio grande amico. E questa serata è eccezionale. Ha visto che pubblico? Veramente amabiles. A parte, non so, la prima fetta qua sotto, ma il resto... Eh? Vorrei, vorrei mi accomodare per accordare l'instrumento. Olè! Prego, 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 prego. Dunque, Don Carlos ci farà sentire, anzi, ci farà ascoltare, un pezzo di flamenco eccezionale, stavo dicendo. Dedicato a bronzo. La guitarra, per favore. Oh, mi scusi, Don Carlos, mi scusi. Prego. È il branchettos. Ah. Mi scusi, Don Carlos, di nuovo. Va bene qui, Don Carlos? Mi scusi, mi scusi, ma è il branchettos. Allora, Don Carlos ci eseguirà un pezzo di flamenco storico. Non storico perché è diventato famoso, storico perché è tratto dalla storia. Grazie. Eh, lo dicevo per lui, non lo capisce l'italiano. Se siente? Eh? Oh. I riflettori, per favore. Allora. La storia che Don Carlos sta per iniziare ebbe origine nel lontano 1621, presso poco quando il Sid Campiador, suo concittadino, e i suoi uomini vengono in aiuto del bel bel signore di bronzo che non riusciva più a difendersi dai sovrusi della legione francese. Allora, al soldo dell'abate Masi di Santa Maria Val di Loto. E il Sid Campiador, giunto in quel di bronzo, si accampò pressa poco nei pressi di Camoto. Il più focoso dei suoi mercenari era sicuramente un tale Julio José Garcia del Tumbarell, il quale, in un giro di ricognizione, si imbatté, guarda caso, nella bella Nive Sbregna, una contadinella locale che stava lavando alcune cose sulle rive del Foglia. Passo di danza, guardingo, andante, mosso, ma con brio. subito l'eros che si fa parola, in questo caso movimento o Pistarina. Scoppia subito un grande amore, signori. Però, ben presto, il caldo sangue spagnolo ha il sopravvento e incominciano le pene. Mimoye se chiama Nive Sbregna, da Mimoye se chiama Nive Sbregna, la Mimoye se chiama Nive Sbregna, la Mimoye se chiama Nive Sbregna. sarà finita, hai Nive Sbregna, che non è più degna di essere Nive Sbregna, di essere Nive Sbregna, di essere Nive Sbregna, l'ha detto anche mia zia. Pistarina, del tacco di punta, ole! Adelante! Pianos, pianos, che ancora non è venuto il bello. Tutto diras, che gelosias, da quando un muchacho attorno a te giras, mentre il travaglio dalla sera alla mattina. Pistarina si incassata, sole! Ma se il muchacho ancor te brilla intorno De oro, Nives, de oro! Per farlo andar via! Calma, mi dolor! Per farlo andar via! Per farlo andar via! Per farlo andar via! Per farlo andar via! Pai Nive Sbregna, che non è più degna d'esser la moia mia, l'ha detto anche mia zia! L'ha detto anche mia zia! L'ha detto anche mia zia! sangue caliente! Sangue caliente! Ah! Te cuero, te cuero, te cuero! Qua, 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 qua! Ma se il mio sangue si è scaglienta, io tengo del tema sarte immantinente! Sareno dolores, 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 Pistarina! Ora! Temazo! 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 Adelante!